Buongiorno e benvenuti all'oroscopo del 2024, segno per segno. Cominciamo con l'Ariete. Si prospetta un anno di grandi cambiamenti, di evoluzione, infatti passerete dalla gastrite all'ulcera. Toro, quest'anno la luna è dalla vostra parte, infatti vi consiglia vivamente di starvene a casa e chiudervi a chiave. Gemelli, ci sono una notizia cattiva e una buona. Quella cattiva è che questo sarà un anno complicato, quella buona è che non è differente dagli altri anni della vostra vita. Cancro, amore, fortuna e lavoro quest'anno andranno tutti in un'unica direzione, ma purtroppo non è la vostra. Leone, l'anno passato va messo a dura prova, se vi siete chiesti perché, la risposta è per prepararvi psicologicamente a quest'anno qua. Vergine, questo per voi è decisamente l'anno della svolta, infatti molto probabilmente voi quest'anno andrete dritti. Bilancia, le stelle quest'anno vi chiederanno di avere un po' di pazienza, in alternativa potete continuare con la socialità e il rancore come avete sempre fatto. Scorpione, nel 2024 la strada per voi sarà tutta in discesa, l'unico problema è che non funzionano bene i freni, quindi in bocca al lupo. Sagittario, nell'anno appena iniziato tutte le cose importanti andranno al posto giusto, e il posto giusto è sempre lo stesso, lo trovate dietro di voi alla fine della vostra schiena. Capricorno, questo è l'anno giusto per fare quello che hai sempre desiderato, cioè stare sul divano sotto una coperta di flanella, beve vino rosso da una bottiglia con una cannuccia lunga. Acquario, all'orizzonte si intravedono nuove conoscenze e nuovi amori, quindi mi raccomando, se vi citofonano non aprite per nessun motivo. Pesci, nei primi mesi dell'anno i problemi sembrano sparire, ma in realtà fanno solo il giro per farvi cucù dall'altra parte. Qui da Brancolo nelle stelle è tutto, grazie per avermi seguito, al prossimo oroscopo.